Calmi tranquilli, eh, mi raccomando. Eh, dai, state calmi! Noi siamo il pubblico, tu non sei nessuno! Ma vai, via, vai! Questa è una fagliacciata! Via, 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 via! C'è la muratoria, la muratoria! Ci sono i sindaci! Via! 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 C'è la palla! E' una fagliacciata! Fuori, mette! Qued sopra! Tu si stai s half backyard io. Gli ampia. Non è giornata oggi! Non è verga oggi! Stai Ma non ho rial check! Grazie, mi raccomando, calmi tu, ragazzi calmi mi raccomando Buoni, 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 dai, battene, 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 se ne devi andare Se ne devi andare, se ne devi andare, se ne devi andare, se ne devi andare, quant'è vera maronna Se l'hai incoronata e benedetta, vai a casa, sei pagato, piantala lì, Cristo, su dai Dai ragazzi, via, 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 dai, su, su dai Buoni, dai, te ne devi andare Vi bagnate anche voi Con l'esercito, dovete venire con l'esercito Bravi, bravi, con l'esercito venite Via, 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 via Solo le macchine, solo le macchine Con l'esercito devi venire Non è il mio, non è il mio Non è il mio Non è il mio Non è il mio Il mio Il mio Il mio L'esercito Il mio Il mio fate passare si può dire fate passare no finché sono le macchie normali è la protezione dicono di non fare blocco dai se se ne va indietro lui andiamo dietro anche noi dai non possiamo bloccare la strada è appunto a lui sto dicendo dai via che non possiamo bloccare la strada fuori il problema è lui il problema è lui è reato il tuo stradale è il signore mi commesso reato per il mio nessuno li dice non so ma sono sconvinto di venire avanti pure i vigili dobbiamo fare però è tuo pru è sempre facile Grazie.